che è venuto alla ribalta preoccupatissimo per il microfono, adesso ti sarà dato il microfono, ce l'ho io, il microfono tuo, non è questo, ma è un altro il tuo microfono, perché questo funziona soltanto qui. Allora, Antonello De Pierro è un cantante, è giovanissimo, abbiamo visto Roma piena di manifesti della tua cassetta, del tuo long plane, intitolato Cuore giallorosso, batte un cuore giallorosso e qui il microfono ci vuole. Sì, diciamo ho scritto questa, allora ho inciso questa cassetta che contiene due canzoni che ho dedicato appunto alla mia squadra del cuore, e stasera sono abbastanza felice, piuttosto felice, poiché qui in studio ci sono tantissimi romanisti veramente. E quindi è un'opportunità che hai, ma al di là di quei romanisti che sono in studio hai l'opportunità di una platea, piuttosto felice, noi ci avvaliamo un po' del traino di Aldo Biscardi spesso, questa sera Aldo Biscardi ha appena concluso, quindi in questo momento qualcuno facendo un po' di zapping e cambiando, hai l'opportunità addirittura di cogliere insomma un certo pubblico e quindi di far sentire il tuo pezzo. Questo è un pezzo, direi gradevole. Diciamo un regalo di Natale per i tifosi giallorossi, visto che queste canzoni le ho scritte con il cuore per la squadra che amo, appunto che difende i colori della città che amo. Noi ti ringraziamo e ti lasciamo ora lo spazio insieme al tuo coro, queste due ragazze che sono con te, io colgo l'occasione intanto e poi ti daremo subito spazio per ringraziare tutti gli ospiti che sono stati con noi in studio, Paolo da Platea e a tutti voi che ci seguite da casa, buon Natale e appuntamento al 1993, ciao. Grazie. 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 E' domenica e ogni cuore ora batte già Ovunque tanto forte in tutta la città Ogni cuore giallorosso che soffre sempre più Le sue lacrime nel tevere che scorre là Sotto i ponti e tutti intorno ci sei tu Bellissima città che vive questo giorno Giallorosso il tuo colore giallorosso tutto intorno Giallorossa la tua squadra giallorosso il nostro cuore Giallorossa questa Roma nostro grande amore Bandiere contro il vento ora mentre si avvicina L'incredibile emozione la domenica mattina Ed un grido rassento si leva già nell'aria E' l'urlo della curva che si alza e va Vola, vola lontano e ogni cuore giallorosso Scalderà Vola lontano e un altro cuore giallorosso Nascerà Va tutta la curva solo a Roma Sempre Roma canterà Roma nell'aria, Roma nel vento Roma nel cuore Reserà Roma nel cuore Grazie a tutti Grazie a tutti